Allora ragazzi, sembra tutto bene. Quindi, allora, arrivati a questo punto passiamo il turno. Vediamo un po'. Vediamo che succede. Vediamo che succede. Qua sopra adesso ci attaccheranno sicuramente. Io devo capire quante... Che è successo? Ah, meno male, Hong Kong ci dà un po' una mano. La carovana. Allora, vediamo qua che succede. Sti barbari maledetti quanto rompono le scatole. Con sti cavalli. Questi carri da guerra adesso li dobbiamo rottamare perché sono di epoca preistorica. Allora, loro possono fare... Questo 3 si può muovere. Questo 2, 3. 3, tutte e due, quindi. Male il carro gli ha dato una bella botta perché eravamo vicino al mare. Qua purtroppo vabbè, ho sbagliato, ma adesso ve lo dico io. Ok, allora tocca a me. Posso giocare io? Fatemi giocare, fatemi giocare. Vittoria schiacciante, vai. Fatemi ammazzare questi 4 stupidi messi qui con le pietre ancora. Allora, arrivati a questo punto, che dobbiamo fare? Prendiamo queste unità. Vittoria, più che vittoria, facciamo così. Queste unità qua. Qua possiamo sparare dalla città addirittura. Guardate un po'. Ah, addirittura qua giù. Vai. Colpiamo. Eccoci qua. Questi li dobbiamo eliminare. Quindi intanto questo arciere lo mandiamo via. Molto lontano. Vittoria decisiva. Quindi vittoria decisiva qui. Ok. Adesso le tigri accucciate. Quanto possono fare? 1. E sparano qua. Vai. Adesso facciamo vedere noi. Perfetto. E il carro. Vittoria decisiva. Ottimo. Via tutti questi stupidi barbari. E adesso a questo punto il colono può continuare il suo viaggio per la nuova fondazione della città. Decido io chi giocare. Voglio giocare il costruttore. Quindi la grande muraglia. Bene. Grande muraglia qui. Allora, arrivati a questo punto, prendiamo questo l'abbiamo mosso. Questo deve attendere qua prima di ripristinare tutto. Allora, questi devono aprirci la strada. Quindi lo scout lo facciamo respirare un attimo. Noi avanziamo. Là ci sono altri uomini con la clava. Quindi i balestrieri li portiamo avanti. Li portiamo avanti. Altri uomini con le pietre. Dobbiamo aprirci la strada e fondare la città da queste parti. Allora, vediamo dove la possiamo fondare. Vediamo un po'. Intanto qua, questo fatto. Passiamo ragazzi il turno. Anzi, prendiamo la catapulta e la saliamo di una casella in alto e la fortifichiamo. Università, 8 turni. Turno successivo. Abbiamo avvistato dei barbari che si avvicinavano a Chien. Ginevra è stata sconfitta. Vabbè, Pietro ha finito Stone Age. Dovrebbe essere questo. Però stiamo facendo le armi da fuoco. Storia scritta tra qualche turno. La grande biblioteca. Va bene, la faremo adesso al più presto. È un punto grande scienziato per turno, mi raccomando. Vediamo un po'. Oh, l'abbiamo messo in una brutta posizione. Va bene, va bene. Ancora. Cioè, questi barbari mi stanno creando più problemi di quanti me ne ha creati la Russia. Allora, vittoria schiacciante. Eliminiamo questi. Ok, e adesso eliminiamo anche questi altri stupidi qua davanti. Sì, le balestre davvero nel 375 sono una cosa fenomenale. Avanziamo con queste unità. Lo scout lo portiamo qua in avanti. E questi adesso vediamo se possono. Voglio andare. Chi ha detto che devo andare lassù? Io voglio andare qua. Ma io non lo so. Oh. Perfetto. Questi li possiamo fortificare un attimo. Questa unità per forza deve essere fortificata. Quindi dobbiamo portare le tigri accucciate qua su per eliminare ormai quest'ultimo maledetto accampamento. Andiamocene qua dentro. Il carro può essere promosso. Vediamo un po'. Col potenziamento possiamo ottenere qualche vantaggio. E facciamo adesso
L'addestramento militare. Sì, sì. Costruzione accampamento. Saccheggiare fornisce una resa doppia. Vai. Le armi da fuoco intanto stanno procedendo. E io qua pure sto procedendo. Allora, turno successivo. Il colono sta andando avanti. Dobbiamo fondare una città stavolta sul mare. Allora, vediamo che succede. Ragazzi, i barbari qua in alto li dobbiamo eliminare a tutti i costi. Vediamo un po'. Governo. Attendiamo, attendiamo, attendiamo. Oh. Hanno rotto le scatole questi, ma in una maniera unica. Via di qua. Benissimo. Allora, arrivati qua, portiamo avanti gli spadaccini. I balestrieri li lasciamo fermi qualche turno per farli recuperare. Il carro lo facciamo avanzare. Bene, abbiamo scoperto una cosa interessante laggiù. Quindi, lo scout, un altro passo in avanti. Qua c'è del rame. La città la fondiamo qua, vicino al rame. C'è la montagna, quindi possiamo ottenere acqua, anche potabile. Qui abbiamo il mare. Fermi tutti. Produzione. A San Pietroburgo facciamo il 7 turni per il costruttore. Mamma mia. Non abbiamo neanche i soldi. Ma lo dobbiamo fare per forza. Per ripristinare tutto quello che è stato distrutto. Colono. Forza, amico mio, avanti. Tu. Fortificato. Tigri accucciate. Tigri accucciate. Vediamo un po'. Questi li spostiamo qua. Le tigri... purtroppo c'è la foresta maledetta. E il carro lo possiamo far andare qua su. Anche per dare un'occhiata. 6 turni alla biblioteca. Vai. Quindi la città potremmo farla, io dico qui. Proprio qua, dove c'è lo scout adesso. Così avremo sia il ferro che il rame. Qua dietro abbiamo la meraviglia. Penso che ci possa aiutare la meraviglia in qualche modo. Lo scopriremo tra poco. Il colono per attraversare ci metterà tantissimo tempo. Almeno 10 turni per arrivare qua e fondare la città. Quindi andiamo qua. Che succede? Però ragazzi stiamo andando bene, 400 d.C. Vabbè. Ci hanno rotto un po' le scatole questi. Oh. Maledetti. Allora. Bene. Iniziamo un po'. Tigri accucciate. Mamma mia, grandiose proprio. E promozione disponibile. Vai amico mio, conquistiamo sto ultimo accampamento. Oh. E prendiamoci questo oro. Grandioso. Allora, arrivati qua lo scout farà un passettino per volta. C'è lo scout nemico. C'è altro ferro. Queste unità le portiamo qua. Queste le fortifichiamo finché guarite. E lui lo fortifichiamo pure. Perfetto. Il colono lo facciamo avanzare. La catapulta la spostiamo. Vai. Questi fortificati ancora. E adesso vediamo qua cosa c'è. Non penso che ci siano problemi. Non penso ci saranno problemi. Quindi queste unità adesso le portiamo immediatamente via a difesa della città principale. E ci concentreremo tutti sulla sinistra. Ho paura di perdere lo scout perché qua abbiamo l'altro guerriero, qua semi-guerriero che potrebbe darci fastidio. Però qua ci sono le montagne, ragazzi, quindi una città fatta qui tipo il fosso di Helm. Guardate un po', messa qua. Sarebbe fondamentale per la nostra... Ah, ecco, se ne sta andando, meno male. Allora, questi arcieri li portiamo qua, gli spadaccini... È che qua è tutto un territorio innevato, quindi è difficilissimo attraversarlo. Forza, spostiamo questo colono. La catapulta la mettiamo qua. Queste unità adesso le spostiamo proprio definitivamente. Così non... Ah, ecco, le tigri accucciate. Bonus quando occupa un distretto o un forte. Traffica, bene. Questi fortificati. Questo lo facciamo avanzare. Vediamo cosa c'è qua su. No, nulla. Adesso torniamo indietro. Come carovana Hong Kong, Ginevra
Sì, andiamo a Ginevra. La scienza è importante, quindi andiamo a Ginevra, dai. Con la Norvegia abbiamo iniziato una rotta commerciale. Perfetto. Adesso queste unità le fortifichiamo completamente. Questo pure un pochino per guadagnare qualche punto e passiamo. Voglio capire cosa c'è da queste parti. Il rame, ragazzi, sarà una cosa secondo me importantissima nel prossimo futuro, magari anche nell'epoca moderna. Davvero, il rame anche a livello elettrico penso sarà fondamentale per realizzare aerei, di tutto. Carri armati, se ci sarà cannoni. No, cannoni meno, però penso sì, sarà importantissimo. Allora, arrivato a questo punto lo scout un po'. Oh, mamma mia, torniamo indietro. Fortifichiamo subito questi uomini. C'è proprio qua. Ma c'è pure l'ariete. I barbari si stanno preparando chissà cosa. Portiamo subito i balestrieri in avanti. Il carro da qua lo facciamo arrivare subito a darci una mano. Cioè, qua c'è veramente. Fortifichiamo il dov'è il colono? Il colono c'è veramente qua. Non lo so neanch'io come definire. Però un accampamento super difeso. C'è l'ariete, lancieri, di tutto. Le tigri accucciate forse è meglio portarle. No, lasciamole qua perché se ci attaccano nuovamente i barbari servono per difenderci. Quindi queste unità qua. Allora, stiamo andando bene. Io mi spavento qua perché penso che non ce la facciamo a reggere l'attacco. Meglio distruggerli subito perché un ariete qua vicino. Oh, la Sumeria sì, la Sumeria è fortissima. Potete vedere che ha 4 città. Ur è la capitale. Guardate quello che ha fatto. Non ha dichiarato, penso, guerra a nessuno stato grosso, ma ha combattuto contro varie piccole città. E adesso nell'epoca rinascimentale addirittura. Allora, arrivati qua, queste unità fortificate ancora perché ci devono aiutare tantissimo. Lui lo spostiamo qua dietro. E adesso dobbiamo ragionare. Queste unità le mettiamo qua per far occupare questo punto. Il colono. Qua c'è il fiume, quindi ottima acqua potabile. Tigri fortificati ancora. Fortificati. Quello è fermo lì. Passa il fiume. Ok. Finito il movimento, vai. Sì, ragazzi, voglio farla qua la città perché secondo me otterremo qualche vantaggio. L'avevo letto che se facciamo qualcosa vicino, cioè ci deve essere un motivo. We are by the grace of God Victoria, Ah, il Regno Unito. the United Kingdom of Great Britain and Ireland. And soon, dare I say, the Empire. Allora, abbiamo la regina. È un onore incontrarti. Ci darebbe. Se nell'invito di visitare il reame. Allora, è il nostro distinto privilegio estenderti l'invito a visitarne il reame. Va bene. Dov'è il Regno Unito? Ah, l'Inghilterra. Qua c'è l'Inghilterra. Londra. Oh, eccola qua. Quindi fonderemo una città vicino a Londra. Attenzione perché non so come comportarmi perché non li ho mai visti nel gioco, quindi non so. Però ancora, cioè Londra. Ehi là. Londra ancora ha i guerrieri preistorici. Allora, arrivati a questo punto, questo scout ce lo possiamo mangiare. Il carro lo portiamo qua giù. Il nostro carro, il nostro scout lo facciamo. Lo ripristiniamo un po'. E adesso qua ci sono pure i granchi. Sarebbe pure bello fondarla qua sopra. Ci sono i granchi. Ecco il colono. Un passettino in avanti. Qua c'è la catapulta. Le tigri accucciate le portiamo qua. Fortifichiamo ancora questo. Fortificato. Il carro fortifichiamolo. Quest'altro carro lo portiamo in città. 2 turni alla biblioteca. E allora, adesso facciamo così. Passiamo il turno. Qua è interessante adesso perché dobbiamo eliminare Londra ci sta però voglio prendermeli io questi accampamenti perché ho bisogno di. Ah, sì. Ok. Emissario è arrivato nel nostro continente, quindi nella nostra zona. Facciamoci. Speriamo di farci l'amico il Regno Unito. Almeno uno stato che ci
sia alleato, perché abbiamo come alleato solo Hong Kong e un pochettino Seoul. Allora, arrivati qua, questi uomini li portiamo qua. Ok, questo lo portiamo qua, questo qua. Fortificato. Tigri accucciate dentro la muraglia cinese. Il colono si farà qualche passettino ancora in avanti. Salviamo. Catapulta, penso che qua non ci servirà più, meglio mandarla qua in alto. Allora, iniziamo a fortificare queste unità. Fortifichiamo questa. Questo carro lo blocchiamo qui. Questi arcieri li facciamo avanzare. E passiamo il turno. Allora, benissimo. Qua penso che gli inglesi stanno combattendo per conquistare, però ancora hanno la clava gli inglesi. Hanno la clava, guardate. Cioè hanno la... mamma mia. Allora, voglio prendermelo io l'accampamento. Vediamo come possiamo fare. No, questo me lo prendo sicuro. Questo non penso. Tecnologia e astronomia ha avuto un impulso. Ok, allora, arrivati qua. Vittoria. Allora, facciamo così. Prendiamoci questo. Ho ricevuto un'unità da ricognizione. E dove l'ho ricevuta? Dov'è? Ah, qua finalmente è arrivato il costruttore. Lo mandiamo qui. E adesso... no, dobbiamo ripararlo. Ah, ecco, un altro scout. Perfetto. Come produzione. Allora, questi balestrieri li mandiamo qua su. E aspettiamo. Promuoviamo gli arcieri. Ok. Costruttore. Ah, ripara. Ah, che forza. Tac, tac, tac. Quindi, riparato. Poi qua. Questi li possiamo fare spostare. Il colono, ragazzi, sta arrivando, dopo tanto tempo. Allora, con calma, vediamo di capire e organizzare le idee. Questo lo fortifichiamo. Produzione a Xi'an. Abbiamo finito la biblioteca. Avremo molta ricerca adesso pronta. Adesso non so cosa fare veramente. Potremmo. A livello di cibo come siamo messi? Bene. Ma potremmo investire borse di studio per il campus. Vai. San Pietroburgo. Un altro costruttore penso sarebbe ottimo. 6 turni. E questo costruttore penso che ci darà una mano. Turno successivo, ragazzi. Ci siamo quasi. Vediamo di capire cosa accadrà. Forza. E gli inglesi penso che l'hanno conquistato, purtroppo. Niente, non ci siamo riusciti a prenderlo. Vabbè. Arrivati qua. Questo scout lo facciamo avanzare. Oh, spostati. Qua c'è tanto rame. Quindi la città, ragazzi, non so davvero dove farla. Ecco, spostiamoci. Ok. Quindi se la facciamo qua, penso di riuscire ad avere sia ferro che ferro, rame. Ma è qua su. Forse poi espandendoci con le caselle possiamo prenderla. Però attenzione a Londra, che siamo troppo vicini. Non vorrei quindi una battaglia per il rame qua in alto. Allora, 6 turni, ragazzi, alla polvere da sparo. Piano piano, piano piano ci arriveremo. E arrivati alla polvere da sparo già avremo un vantaggio impressionante su tutti. Allora, mettiamoci qua.
Io però voglio mettermi meglio. Quindi queste unità le portiamo qua. Questo lo spostiamo qua. Questo lo fortifichiamo. Questi spadaccini. Ok. Fortifichiamoli. Lo scout facciamo salire. Costruttore ripara. Bene. Questi arcieri. Allora, qua abbiamo la tigre, gli spadaccini, mi sa. Perfetto. Quindi questi arcieri li possiamo far viaggiare verso la nuova città. Il costruttore ha finito anche un'altra cava. Passiamo il turno. Successo. E allora, vediamo un po'. Cavalli. Allora, vediamo di salvare e di decidere dove fare la città. Allora ragazzi, io mi sposterei qua in avanti. Mamma mia, questi coloni quanto sono lenti. E fondarla qua sarebbe, penso, una buona idea. Loro dicono di fondarla qua. Però io voglio fondarla vicino a questa... non mi ricordo. Grandi personaggi. Cioè, dov'è l'enciclopedia? Ah. Mi serve la meraviglia. Combattimento, movimento delle unità. Vediamo un po'. Città-stato, scambio, governi, combattimento, armi nucleari, turismo, bancarotta, mondo. Ah, le meraviglie naturali. Le meraviglie naturali includono il lake, la grande barriera, luoghi esatti in cui le meraviglie forniscono medicina delle alcuni effetti speciali aggiuntivi. Ma quindi forse... Dov'è? Meraviglia naturale. Imbarcare unità. Naturali però. Sono gloriose creazioni della natura, ispirano e includono soggezione, le meraviglie naturali includono il lago Crater, la grande barriera. Quindi benefici offrono, quindi io la voglio fare qua, dai, proviamo, magari poi ripristiniamo il salvataggio se proprio non faccio un errore enorme. Quindi questa la spostiamo qua. Ok, qua c'è tutto il confine proprio con Londra. Bloccati qua. Ah, il costruttore. Finita anche questa. Ora lo spostiamo da queste parti. Perfetto. Sì, a Shien ormai siamo fermi, non c'è più nessun problema. Abbiamo finito tutto quello che dovevamo fare. 4 turni alle armi da fuoco. Allora, il costruttore. Mandiamolo intanto qua in alto per riparare questo campo e poi... ora voi per favore mettetevi qua in pace. Vi fortificate e non mi tormentate più, ok? Allora ragazzi, proviamo a fondare la città qui. Se per caso dovessi sbagliare perché magari è meglio un'altra posizione, ditemelo e la mettiamo in un altro posto, ripristinando magari il salvataggio precedente. Ok. Vediamo, facciamola qua per il momento. Ok. Guangzhou. Vediamo. Guangzhou. Abbiamo ferro. Il rame lo prendiamo molto tranquillamente. 115 appena. Qui c'è la meraviglia. Qualcosa di buono ce lo deve avere per forza. Come produzione 80 turni.
Cosa possiamo fare? Abbiamo una produzione bassissima al momento. Quindi, ragazzi, se sbaglio qualcosa, per caso è messo in un punto che non va bene, ditemelo immediatamente e cambiamo tutto. Scout. Secondo me è importante. E non abbiamo i soldi per comprare il costruttore. Dobbiamo fare qualcosa che ci dia produzione. Penso la cosa più adatta sia il costruttore per il momento. Sì. Mi sa proprio di sì. Se per caso qua non va bene, ditemelo, magari la spostiamo più a sinistra, più a destra, però per adesso, ecco, abbiamo anche lo sbocco sul mare, no? Ragazzi, veramente, se qua per esempio non posso sfruttare il mare, ditemelo, che lo portiamo qua. Quindi io il video lo interrompo adesso. Se per caso qui lo sbocco sul mare non lo possiamo avere perché c'è questo, ecco, la mettiamo dove c'è ora lo scout. C'è anche la foce qui di questa specie di emissario. No, non mi ricordo come si chiama. Questa foce a delta, ecco. Vediamo un po'. Quindi fatemi sapere cosa ne pensate. Ci becchiamo al prossimo video. Ciao a tutti.